Salve e ben ritrovati, questo è un video dedicato a tutti gli appassionati di giardinaggio che vogliono cimentarsi nel fare delle talee. In questo caso io vi farò vedere il risultato ottenuto con delle ortensie ed è un video un po' particolare perché lo girerò, cioè o meglio lo monterò al contrario. Cosa vuol dire? Partiremo dal risultato finale fino ad arrivare proprio a come ho fatto ottenere questo risultato. Vi anticipo subito che è un gran bel risultato. Ho aspettato circa 40 giorni prima di ottenere questo risultato che oggi vi mostrerò. È un sistema, io dico un po' alternativo, quello che vi farò vedere per fare le talee. Non è il sistema classico, ma è un sistema conosciuto sicuramente, ma non fra i più conosciuti. Quindi alla fine di questo video, come sempre, vi chiedo di mettere un bel pollice in su se l'avete ritenuto utile per voi e per gli altri e di condividerlo nei social. A questo punto andiamo a vedere come fare le talee di ortensie. Buona visione! Allora, innanzitutto cominciamo a dire subito il luogo dove vanno riposte le talee, perché è fondamentale per la buona riuscita. Adesso vi farò vedere, guardate, qui vi è il risultato negativo. Qui, come potete vedere, ci sono delle foglioline ormai secche. Ecco, guardate, queste erano tutte delle talee che ho tentato di fare, vedete? Questo è il risultato negativo ed era esposta in questa posizione dove prende il sole praticamente per 6 ore, dalla mattina presto fino alle 2 del pomeriggio, le 2 alle 3 del pomeriggio. Queste invece sono quelle che sono, come potete vedere, questa è una zona d'ombra, questa è una scaletta che io ho nel retro della casa, molto ombrosa. Qui siamo praticamente a nord-est, ma qui il sole veramente non arriva mai direttamente, arriva la luce sì, ma non il sole. Adesso vi faccio vedere, guardate, il risultato. Qui ci sono delle cassette, guardate, qui ne ho messe dentro, ne ho ospitate qualcune in queste cassette. Come potete vedere, qui sono circa 40 giorni che ho fatto queste talee. Guardate che queste, guardate questa come ha preso bene. Praticamente ho avuto una percentuale di risultato pari penso al 90%, ma la più bella di tutte è questa cassetta qua. Guardate che bella. No, forse neanche una mi è morta, guardate, tutte hanno preso, sono tutte in questo caso ortensie diverse. Guardate, stanno già mettendo le nuove foglioline, tutte hanno preso. Tra l'altro ci sono dentro quercifoglie, c'è la paniculata, c'è la serrata, ci sono vari tipi di ortensie. Quindi la posizione è nord-est, situazione umida, dove non prende il sole direttamente. Adesso andiamo a vedere invece come abbiamo fatto a ottenere questo risultato. Allora, per prima cosa andiamo ad individuare le talee, o meglio quelle che saranno le future giovani piante di ortensie. Allora andremo a tagliare quelli che sono la nuova ricrescita. Andremo a tagliare, per dire, questa che vedete è un piccolo rametto. Dove andremo a tagliarlo? In questo momento lo taglio in questa situazione qui, adesso ve la faccio vedere, la taglio più o meno qua, fra queste due foglie, vedete, così, eccola qua. Questo è il taglio da fare e così logicamente adesso andiamo a tagliare, ricaviamo questo ramettino, adesso lo raccogliamo, eccolo qua. Questo sarà il rametto. Adesso questo è già anche un po' grosso, è già anche un po' legnoso, diciamo. Si possono fare, se si fanno un po' prima di settembre, sicuramente abbiamo questa parte anche ancora più tenera. Comunque adesso vi faccio vedere, comunque vi mostro come ho proceduto. Così ho fatto per circa una quarantina di situazioni. Quindi, tra l'altro, adesso vi faccio vedere dove ero intervenuto circa 40 giorni fa, che cosa è successo. Ecco, guardate qua, per dire, qui avevo fatto un taglio. Come potete vedere, la pianta ha già rimesso tutte le sue foglie, quindi l'ortensia è una pianta non rustica di più e quindi non soffre assolutamente questi tagli che noi andiamo a dare. Quindi andiamo a tagliare questi nuovi rami e adesso andiamo a vedere come fare la talea. Bene, allora per prima cosa andiamo a prendere un vaso, lo riempiamo con del buon terriccio, se abbiamo in giro dell'humus, del compostaggio, insomma un terreno comunque ricco, la terra nera tanto per intenderci, ok? Dopodiché prendiamo le nostre future talee, eccole qua, future piante, scusate, di ortensie, stacchiamo, come potete vedere, alcune foglie ma non tutte, ed è questa la particolarità
che ho imparato, e ho imparato grazie a Marco Gramaglia, un nostro esperto di piante aromatiche e peperoni piccanti, che vado a salutare e a ringraziare, perché io prima cosa facevo? Facevo un rametto più lungo, circa così, e toglievo tutte le foglie, perché facevo praticamente, mettevo proprio il legnetto senza nessuna foglia. E lui giustamente mi dice: ma se tu gli togli tutte le foglie, come fa a nutrirsi la pianta? Da dove pesca l'acqua finché qui non mette le radici? Quindi mi dice: tu lasciagli le foglie, magari non tutte, in questo caso vediamo, togliamo anche questa, ecco, in questo caso basta, poi gli fai un taglio un po' a fetta di salame, come in questo caso, e dopodiché la metti dentro nella terra. Eccola qua, questa è una talea fatta. Ne prendiamo un'altra, tagliamo sempre via, togliamo sempre le foglie, quelle grosse, tagliamo le principali. Ecco, in questo caso facciamo sempre il nostro taglietto, vedete? Tagliamo in questo caso, dopodiché inseriamo in un vasetto, così se ne possono fare, diciamo 3, mettiamo, dopo andranno rinvasate. Facciamo anche l'ultima, tagliamo le foglie sempre, andiamo a tagliarle, taglio di sbiego, eccolo qua, e andiamo a metterle qua. Come vedete ci abbiamo messo circa un minuto d'orologio e abbiamo qui potenzialmente abbiamo 3 piante di ortensie. Come vi ho fatto vedere, non è solo potenzialmente, io ne ho seminate, cioè ne ho fatte, scusate, una quarantina, ne ho ottenute circa 30, quindi vi do assolutamente un ampio margine di riuscita. Con che cosa andremo a bagnarle? Semplicemente adesso andiamo a farvi vedere. Eccolo qua, prendiamo uno spruzzino qualsiasi, basta che abbia diciamo così, lo spruzzino per nebulizzare, quindi andremo a bagnare in questo modo, ok? Non dobbiamo bagnare con l'acqua diretta, ma andare a nebulizzare, quindi andiamo a spruzzare in questo modo. Bagneremo le foglioline in questo modo, ok? E la pianta, questo bisogna farlo tutti i giorni, questa è una cosa importante, non bisogna bagnare e poi dimenticarsi le piante, perché sennò le talee, ahimè, non verranno. Quindi ricordate sempre di nebulizzare tutti i giorni, la mattina, la sera, insomma, quando vi ricordate, dalla foglia, come potete vedere, la pianta prenderà il nutrimento che gli occorre, oltre logicamente che dalla terra. Ma all'inizio ha bisogno della foglia per prendere l'acqua, e questo vi garantisce, almeno a me ha garantito, veramente un grande risultato. Ecco, un altro sistema per bagnare è avere uno spruzzino che possiamo mettere nella modalità nebulizzatore, come vedete sta nebulizzando, e in questo modo proprio andiamo a bagnare abbondantemente le nostre talee. Adesso ve lo faccio vedere sulle talee che avevo già fatto. Io tutti i giorni per circa 40 giorni ho bagnato in questo modo. Questo è il sistema che vi garantisce il risultato che vedete qui davanti. Ecco, una cosa molto importante che non vi ho detto, ma è utile sapere: guardate, le talee sono sempre comunque in un vaso che è messo all'interno di un sottovaso. Tutte le mie talee sono sempre in questa situazione. Vedete, queste sono quelle che abbiamo appena fatto. È importantissimo perché la terra così rimane sempre umida, pescando anche dal sotto del vaso. Non fate le talee, lasciatele lì nel vaso solamente, perché rischiereste veramente di buttare via tutto il lavoro fatto, e questo non penso proprio che sia la cosa più bella da fare, visto che ci abbiamo messo tanta passione, visto che da queste talee nasceranno delle nuove giovani piante, e soprattutto, ma quale soddisfazione c'è, ma quanta soddisfazione c'è quando si riesce a produrre con le proprie mani una giovane pianta, in questo caso di ortensia. Ciao, e al prossimo video ricordate sempre di mettere un bel pollice in su. Alla prossima!